Settima corsa categoria F in nove dietro l'autostart Ubi Maio Orbi, Viola Orsini Val di Sole, Simon Barboi Urian Ors, Zumba Piz in prima fila, Val Gardena Jet A per FKS, Solitario USM in seconda pronostico che vede Val di Sole favorita numero tre Andrea Farolfi in sediolo alternativa principale individuata in Ubi Maio Orbi numero uno macchina che accelera e stacca velocissima Zumba Piz dall'esterno, conquista la testa in breve su Viola Orsini più indietro Ubi Maio Val di Sole invece percorsi esterne Zumba Piz leader sulla piegata e al completamento dei 200 in 14,7 seconda posizione per Viola Orsini poi all'esterno rimane la favorita Val di Sole che prova ad avvicinare Zumba Piz che però mostra le proprie intenzioni di voler correre in testa 29,6 quarto iniziale e Zumba Piz leader Val di Sole si adegua a largo di Viola Orsini più indietro c'è Ubi Maio Orbi in terza posizione ancora all'esterno Simon Barboi alla corda Val Gardena Jet via via tutti gli altri 45,8 il passaggio ai 600 con Zumba Piz che continua a guidare a buona andatura in seconda posizione è sempre Viola Orsini mette c'è la puntata in terza ruota da parte di solitario USM che va deciso su Zumba Piz 1,1 il passaggio agli 800 a contatto si mantiene Viola Orsini il chilometro è completato in 1,15,8 più indietro Val di Sole Zumba Piz continua a comandare la gara solitario si mantiene al suo sediolo lungo la corda Viola Orsini 400 alla conclusione 14,5 il parziale con Zumba Piz che si mantiene in vantaggio Val di Sole che prova nuovamente a venire via insieme a Urianors completamento della piegata con Zumba Piz nettamente in vantaggio all'ingresso indirittura d'arrivo Zumba Piz in vantaggio in grado di accelerare ulteriormente finisce forte a centropista Urianors finale con Zumba Piz vincitrice secondo posto per Urianors al terzo finisce Viola Orsini 1,14,4 con un 29,2 poi 29,3 a chiudere 58,5 fa il totale 14,4 la rete d'arrivo 1,14,4 per Zumba Piz Maurizio Cheli per il training di Giorgio Gallo la quota al totalizzatore 7,70 è tutto per questo convegno di corse dall'arcoveggio a tutti una buona serata Grazie Grazie